Buonasera, buonasera a tutti, benvenuti. Grazie. Per me è una novità fare conferenze, questo, per me questo è appena un studio che facciamo fuori dalla nostra sede. Quindi un po', all'inizio sono un po' così, ma dopo penso prendo la marcia. Chiedo anche scusa perché io sono brasiliana, vivo in Italia già da un po' di tempo. In Brasile ho conosciuto, come si dice, la dottrina spiritista, no? Che non è nulla altro che il contatto con gli spiriti, che da quando avevo 7 anni ho iniziato a sentire questa presenza sempre molto più vicina. E essendo criata in una famiglia dove il mio papà, tutta la sua famiglia sono evangelici. La mia madre e la sua famiglia cattolica, quindi frequentavo la chiesa evangelica per studiare la Bibbia. Frequentavo la chiesa per studiare la Bibbia. Dopo, andando alla mia nonna, che è spiritista, ho imparato a studiare tutto e ho potuto fare questo viaggio nella vita di tutta la storia praticamente dell'umanità, con la Genesi, con questi bellissimi libri di racconto dell'epoca di Gesù, e sono arrivata in Italia, non sapevo dove andare a studiare perché la chiesa era sempre chiusa, ho dovuto andare alla casa del prete per mantenere la chiesa aperta, perché la chiesa era sempre chiusa a Muzzano e quindi piaceva andare lì almeno a pregare, no? Che era un posto, già che non c'era come si dice, un centro di studio dove potevo continuare a fare quello che ho sempre fatto. Ho deciso un bello giorno, con richiesta di amici, mi ha chiesto: ma perché non apri un'associazione, una casa per parlare del Vangelo, di Dio che conosci tu? In Brasile, non lo so se sapete, noi abbiamo molto questo contatto praticamente con il mondo spirituale, dove ci passano tante informazioni, arriva sia ai medici, ai dottori, abbiamo tutta l'associazione medica e spiritista, abbiamo tutti gli ingegneri che sono anche che studiano tutta questa formula dell'universo dentro della energia, perché spirito nulla più è che energia, no? Non possiamo parlare spirito, ma possiamo cambiare la parola per energia, che è quello che oggi la scienza sta comprovando, la presenza di questa energia molto forte. E mi sono stupita che in Italia, quando ho iniziato con l'associazione, ho scoperto che la grande maggioranza delle persone avevano spirito a casa, sentivano la presenza di questa presenza vicino, e questo ho detto, avevano paura di parlare su questo. Non è il tema della nostra serata, perché il tema della nostra serata è Dio, la scienza, il DNA, ma comunque per capire Dio dobbiamo capire questa energia che fa con che io, con che voi siete qui, no? Se non capiamo questa energia che siamo corpo e spirito, noi non riusciremo mai a trovare la nostra strada. Siamo veramente. Con questo mi fermo qua, ringrazio grazie Valtiria, grazie per questa casa, grazie per questa disponibilità, per questa opportunità, grazie a Maurizio che ci ha portato qua, è stato un grande regalo che abbiamo ricevuto, e adesso passo la parola a lui dopo che torno. Grazie. Allora, io innanzitutto volevo ringraziare tutti, come ha detto Caterina prima, per averci dato di nuovo la possibilità, ringrazio Veronica e il cortile di Maria, per averci dato la possibilità di nuovo di poter fare qualcosa qui, portare il messaggio dal mondo dello spirito. E allora io posso raccontare la mia esperienza perché bene o male tutti voi mi conoscete, sapete quello che faccio. E sapete che oltre alla pranoterapia io lavoro anche col mondo dello spirito attraverso
Ed è proprio questo che io volevo aggiungere stasera, sarò molto breve, che nel percorso io non sono andato a scuola a studiare medianità, approfondirle, sono stato un autodidatta, cioè io da solo, piano piano, mi sono cresciuto, mi sono informato e poi ho avuto anche la fortuna di conoscere delle persone, dei medium, che mi hanno comunque guidato in base alla loro esperienza. E io cresciuto ascoltando il mio sentire, la mia luce, la mia scintilla e ho portato avanti i miei messaggi, aiutando chi aveva bisogno. Però è arrivato un certo punto che io da solo mi domandavo, ma dentro di me ci fosse qualcosa da seguire per capire, approfondire, qualche cosa in più da poter comprendere. E questo era già un passaggio che avevo tutte le volte, ogni tanto mi ritornava questa cosa. Un bel giorno, siccome gli spiriti ascoltano tutto quello che diciamo, basta chiedere, quando matura il momento, quando il momento diventa maturo ed è giusto, allora arriva sempre un'informazione, in qualsiasi modo. E un giorno è venuta una signora, è venuta a fare una seduta, parlando così mi parla di questa casa, Seme di Luce di Biella. Io dico, ma cos'è? Ma è un centro spiritista dove si studia il Vangelo di Allan Kardec, dove si approfondisce in profondità, che pochi leggono il Vangelo. Non so chi di voi si mette lì a leggerlo, ti alzi la mano, però dico, ma anch'io mi metto in mezzo. Però non è solo il fatto di leggere il Vangelo, è il fatto proprio di entrare in profondità su quello che si dice, sulla radice proprio. Quindi si valuta, si cerca di capire e lì da anche piccole frasi si capisce un mondo. Quindi io dico che Dio è in noi, e Dio è il nostro Dio, quindi Lui ci manda sempre delle informazioni, come anche gli spiriti. Sta a noi saperli cogliere e non avere fretta, perché nel momento in cui noi chiediamo qualcosa, loro sono sempre pronti e disposti a risponderci. E le cose accadono nel momento giusto in cui devono accadere. E se non accadono, non accadono mai perché non vogliono che accadano, ma perché ci sono anche dei passaggi che noi dobbiamo poi comprendere o magari poi li comprendiamo col senno di poi. Questo è un po' tutto il mio, quello che volevo raccontare per dire che alla fine, chiedendo e avendo fede, fiducia di questo mondo, loro ci rispondono sempre, ci portano sempre quello che noi chiediamo. Quindi alla fine io sono arrivato qui e ho avuto piacere stasera di portare Catarina, di portare tutto lo staff dei Semi di Luce perché mi ha e sono contento che voi siete così numerosi che potete ascoltare perché è un tema molto interessante dove poco se ne parla e invece qua si va un po' più a approfondire quello che è il DNA di Dio. Ok? Vi ringrazio, buon ascolto. Se non svengo. Respira. Ok. Vediamo la luce. Non lo so, penso che si riesce a vedere, si riesce a vedere, meglio. Grazie. Comunque, grazie a tutti nuovamente, grazie di questa opportunità. Vediamo. Dio, la scienza e il DNA. Il progresso è arrivato. La scienza ogni giorno sviluppa nuovi macchinari, nuove perplessità. Il nostro DNA è una prova in più di Dio. Egli ha progettato i nostri corpi e questo ci riempie di fiducia perché è capace di proiettare la nostra vita. Qui sotto c'è questa piccola vignetta. Signore, hanno scoperto il codice del genoma umano. Ah, questi hacker. Adesso dovrò cambiare la password. Questo perché? Cosa contiene il nostro DNA? Quello che siamo noi. Le informazioni. Che tipo di informazione? Progetto per la costruzione del corpo fisico. Progetto per la costruzione del corpo fisico. Ma non è solo quello, però, non è solo quello. Anche quello.
Continuiamo a leggere un po' e dopo io entro. Chi vuole leggere, per favore? Ecco. Sì? Negli ultimi anni sono state Devi spostare veicolate... la tua Ah sì, qui immagine. sono... Negli ultimi anni sono state veicolate delle notizie della scoperta della scrittura aramaica del nostro DNA. Ho cercato tutte le informazioni al riguardo e ho trovato notizie contrastanti. Allora, seguendo i passi di Carte, che preferiva non divulgare una mezza verità per non guastare tutta la verità, ho detto di rimettere a voi questa discussione. Esatto. Scienziati? Scienziati trovano la prova dell'esistenza di Dio nel nostro DNA. Perché è importante il DNA? Il filosofo britannico, il dottor Anthony Flew, è stato un portavoce dei leader per l'ateismo, attivamente coinvolto nel dibattito dopo la mappazione del DNA. Tuttavia, le ricerche scientifiche negli ultimi 30 anni lo hanno portato ad una conclusione che non si poteva evitare. In un video intervista nel dicembre 2004 ha dichiarato: una superintelligenza è l'unica buona spiegazione per l'origine della vita e della complessità della natura. La scienza ha ampie ragioni per credere che Dio in Dio. Ecco perché. Grazie, Mauro. Riesci a leggere? Sì. Grazie. Il DNA nelle nostre cellule è molto simile a un intricato programma per computer. Nella foto a sinistra si vede che un programma è costituito da una serie di 1 e 0, chiamato codice binario. Il sequenziamento e l'ordinamento di questi 1 e 0 è ciò che permette il programma del computer di lavorare bene. Allo stesso modo, il DNA è costituito... Niente. Allo stesso modo, il DNA è costituito da 4 elementi chimici, abbreviati come lettere A, T, G e C. Proprio come gli uni e gli zeri dei computer, queste lettere sono disposte nella cellula umana in questo modo. C'è una sequenza, GT, e così via. L'ordine in cui sono disposte dà le istruzioni per le azioni cellulari. Ciò che è sorprendente è che all'interno del piccolo spazio di ogni cellula del vostro corpo, questo codice è lungo 3 miliardi di lettere. Per afferrare la quantità di informazioni del DNA in una cellula, una lettura diretta di tale codice a una velocità di 3 lettere al secondo avrebbe messo 31 anni anche se la lettura continuasse giorno e notte. Seguire le evidenze ovunque essa ci porti fu il principio a cui Anthony si è affidato per sviluppare i suoi famosi aggiornamenti che sino al 2004 lo hanno portato ad essere il maggior rappresentante nella filosofia atea nel mondo. Dicevo, sino al 2004, in quanto Anthony Flew, seguendo l'evidenza dei fatti, ha dovuto ricredersi e ha dovuto accettare ed ammettere l'evidenza. Dio esiste. Ok, grazie. Qualcun altro vuole leggere? Leggo io. Una signora. Il teorico dell'ateismo ha così affrontato uno di quei percorsi che a tutti gli uomini è sempre stato ostico, la missione di un errore e che errore. Per 50 anni Flew ha scritto, insegnato e dibattuto in tutto il mondo sul concetto che Dio era un'invenzione dell'uomo, ma continuando nei suoi studi e nei suoi pensieri, ha seguito il suo pellegrinaggio della ragione, passando dalla fede atea a quella in Dio. Nel suo libro dal titolo Dio esiste, l'autore nel capitolo Il nuovo ateismo sistema per bene 2 dei maggiori atei al mondo, Dennett e Dawkins.
Normalmente le persone estranee al dibattito sull'esistenza di Dio credono che la scienza abbia dimostrato la sua inesistenza. Ciò è venuto a causa di tantissime menzogne che vengono propagandate dai mass media. Menzogne secondo le quali lo scienziato deve essere ateo, mentre coloro che credono in Dio non possono essere scienziati. Nella storia dell'uomo e della scienza, al contrario, i credenti sono stati forza a scoperte e allo sviluppo della scienza moderna. Sono i maggiori scienziati della storia ad essere stati credenti. Proprio Flew è convinto che la scienza dimostri il contrario, e cioè l'esistenza di Dio. Grazie, grazie. Ho chiesto di leggere tutto questo inizio giustamente perché stiamo parlando della scienza. Ma noi abbiamo bisogno della scienza per credere in Dio? No. Ok. Partendo dal principio, questo è perché come esiste questo dibattito tutto che la scienza non può provare, vuole dire che non esiste nel loro concetto. Noi, al contrario, io non vedo, io non credo perché credo, io vedo perché credo. Il contrario. È esattamente il contrario. E se io vado a cercare, ognuno di noi abbiamo un concetto di Dio, ognuno di noi abbiamo diritto di avere un proprio concetto di Dio. Cos'è Dio per me, cos'è Dio per lei? E ognuno dirà quello che è la rappresentanza di Dio nella nostra vita. Il più importante di tutto ciò è capire che, comprovando o non l'esistenza di Dio, il fatto che io esisto, vuol dire che esiste una intelligenza divina, suprema, che coordina tutto questo universo, dove la luna, il cielo, il mare, il giorno, la notte, gli animali, io, un essere perfetto, idraulico, elettrico, meccanico, ma come mai? Se Dio, questa intelligenza suprema, io devo cercare Lui, io cerco in tutto che è intorno a me. Perché? Perché tutto ciò che non è stato creato da uomo, c'è un'intelligenza divina. Possiamo chiamare Dio, possiamo chiamare cosmo, divinità, tutto, da noi può avere questo rapporto. Il più importante, continuo a dire, ripeto, è avere questo dialogo con Dio, ma non un Dio come ci hanno insegnato o avete imparato una epoca, che è un Dio vendicativo, è un Dio che ci punisce, è un Dio che ci manda all'inferno, è un Dio che ci fa penare il resto della vita nell'inferno. Ma che Dio è questo? Dobbiamo ragionare, iniziare a ragionare che c'è qualcosa che non va. È caduto quel principio di che Dio è come me, che se io sono vendicativa, se io sono una persona difficile, se io non accetto perdonare, Dio non può essere così. Perché se esiste la perfezione nell'universo, esiste questa creazione che è perfetta. E quando io da piccola ho imparato in che modo? Ricordati, noi siamo venuti in questo mondo, un pianeta e scuola chiamato Terra. Per chi ha studiato il Vangelo, io come bambina imparavo il Vangelo come bambina, chi spiegavano, nella casa di mio padre sono tante dimore. Cosa vuole dire? Che questo Dio intelligente, che questi esseri intelligenti ha creato un condominio gigantesco che è l'universo per abitare un'unica casa? Non è possibile. Chi sono io? Da dove sono venuta? Cosa sto facendo qui? E iniziamo questo questionamento.
Dentro di che la scienza ci fa capire che il mio DNA è stato programmato da un programmatore che noi non possiamo neanche immaginare la sua competenza. Con tutti questi numeri che hanno messo lì, che non riusciamo neanche a capire, ho messo solo una piccolissima parte, per capire che só lì già è complicato capire. Se o Google sa chi sono, dove sto, se il mio codice fiscale dice, immagina il DNA. Questo DNA mi è stato spiegato in che senso, in che modo? Che io, prima di venire qua, sopra ancora, hanno scelto questa scuola per me. E prima di venire è stato programmato un codice unico, intrasferibile, irrepetibile per ogni essere umano. Avete già pensato a questo? Un codice unico a ogni essere umano, gli animali, le piante. Tutto ha un codice genetico unico che non posso imprestare. Cosa vuole dire questo? Che Dio, questo creatore dell'universo, nel mio DNA sa chi sono stata, perché oggi io sto Catarina, non sono Catarina. Io sono un essere dell'universo. Oggi sono qui per una necessità che già ho imparato che è una necessità temporanea. Perché? Perché noi come i bambini che vanno alla scuola e passano tutto l'anno, finisce l'anno, deve cambiare scuola, siamo noi. Noi siamo qui. Quando noi arriviamo in questo pianeta, in questa scuola, in questo ospedale chiamato Terra, scelto per noi, che è un ospedale, è un pianeta ospedale, è un pianeta scuola, e noi quando qui siamo venuti, uscendo dal grembo della madre, cosa abbiamo fatto? Abbiamo ricevuto questo numerino. A un certo punto, un numerino ben, Catarina, finito, bora. Ah no, avete sbagliato, scusami. Io non sono pronta per andare. Io non ho fatto tutto che dovevo fare. Io devo fare un sacco di cose, devo ancora vivere. Mi dispiace. Hai avuto tutto l'anno letivo. Tu sei arrivata e l'unica certezza che avevi è che dovevi tornare a casa. Vero? E perché non ci sei preparata? Ok, la scuola tua è finita. Adesso devi tornare a casa. Facciamo un bilancio sopra di tutto fatto. Tutto che hai lasciato da fare. E lì, dopo, nella prossima opportunità, che tornerai dentro della tua necessità. Vediamo che scuola andrai, dove incarnerai, in che paesi sarai, che posto andrai a vivere, con che famiglia andrai a convivere e quali sono le necessità evolutive che devi ritornare e riprendere, perché Dio è intelligente. Non è come noi che dimentichiamo le cose. Questo programma è così, amica. Sono registrate lì. Sono registrati qua. E chi è che fa questo registro? Chi è che registra? Sono io. Sono le mie programmazioni. La scienza oggi ha già comprovato che le mie emozioni, il mio DNA cambia d'accordo con quello che faccio io. È stato fatto un esperimento poco tempo fa che hanno raccolto delle cellule di DNA, aiutatemi a ricordare che la Giuliana ha messo nel nostro gruppo di questa esperienza che è stata fatta. Hanno raccolto di una persona una certa DNA, hanno messo in un determinato apparecchio, l'hanno lasciato lì, e questa persona, sto parlando in un modo orribile, ma comunque vi manderò tutto iscritto per curiosità perché è molto interessante. Questa persona che era donna di DNA era in un'altra stanza e hanno fatto vivere delle emozioni che quelle emozioni hanno toccato di quelle DNA che era là, l'ha fatto muovere.
È una cosa incredibile questo. Questa è l'importanza quando noi capiamo che siamo noi che scriviamo la nostra storia, che a minha vita oggi è risultato di tutto che ho scritto io. Non c'è un Dio che mi punisce, non c'è qualcuno che mi impone, perché l'esperienza è unica a ognuno di noi. Perché quando io arrivo sopra, questo capiterà a tutti noi, arriviamo là, siamo accolti dai nostri familiari, di quelli che sono andati prima, perché nessuno si perde in questa esperienza. Io ho questa comprovazione, io ho questa convivenza, io ho questo rapporto con il mondo spirituale dove io mi rapporto con lui. E quindi questo per dire, tutti loro ci spiegano, ci portano a studiare, io che ognuno di voi, anche tutti voi, perché quando andiamo a dormire, il nostro corpo dorme, ma lo spirito no. Lo spirito va a studiare, va a festeggiare, va a passeare, va a bere, va dove ci porta la nostra energia. È per questo che dobbiamo essere molto cauti e responsabili per la nostra vita, non la vita di un altro. Io non sono responsabile direttamente per le scelte dei miei figli, di quelli che vivono. Questo è un altro discorso. Un giorno, se avremo l'opportunità, farò questa conferenza sulla famiglia. Chi sono i nostri figli? Chi sono i nostri genitori? E questo è molto interessante, sempre dentro del Vangelo. E lì per dire, il nostro DNA contiene esattamente tutto questo programma che sono io o no. E è importante capire perché tutte le malattie, tutto che accade, perché se io dico, ho vissuto molto questo qua, quando qualcuno chiedeva, ma tu credi in Dio? Sì che credi in Dio. Quindi non deve essere così in questa tristezza per quello che è accaduto, perché nulla accade a caso. Esiste una programmazione, non è nulla determinato, non esiste, perché io ho il mio libero arbitrio, che io posso sempre cambiare il percorso di quello che sto vivendo. Ok? Faccio un esempio. Se io sopra ho fatto la programmazione in questa vita, in determinato momento, di perdere un braccio, perché ho fatto questa programmazione, perché non esiste nessuno di noi, questo vi affermo, che scende in questa terra senza una programmazione. Non esiste fatalità, non esiste nessuno che ha avuto un incidente, è morto all'improvviso. Improvviso per noi, fatalità per noi, perché il nostro orologio, quando arriva il momento, e tutti noi sappiamo di questo, tutti noi sappiamo di questo, il problema è che noi arriviamo nella scuola, ma chi studiare? Vado a stare con gli amici nell'orario d'intervallo, arriva il giorno della prova, le difficoltà, le tragedie, le situazioni difficili. Mamma mia, non sono riuscita. Perché? Perché ero distratta. Non è che non possiamo godersi di questa vita, perché se Dio, che è perfetto e giusto, ci ha dato questa vita meravigliosa, anche se non meritiamo nulla di quello che attorno, ma Lui si fida di noi. Ci ha messo questa natura, ci ha messo l'opportunità di vivere in questa terra. Vuole dire che si fida di noi, ma dobbiamo fare la nostra parte. E se io lo so, che sono qui per un periodo e che devo andare via, io ho un compromesso. E se Lui è l'intelligenza divina e suprema che sa tutte le cose, perché è sbagliato con me? Perché ha dato alla mia sorella tutti i figli perfetti, a me tutto deficiente, tutto con problema? No. E quando chiedo alle persone in difficoltà che vengono a parlare con me, credi in Dio? Ah,
credo, ma adesso non lo so più, credevo, adesso non credo più, perché se Dio esistesse questo non avrebbe capitato a me. Questo, credere in Dio che abbiamo noi. Perché il Vangelo è importante? Qualsiasi apparecchio cinese, qualsiasi cosa che compriamo, viene con un manuale. Sì o no? Sì. Tutto oggi che compriamo deve venire con un'istruzione. Tutto. Non è scritto in italiano, però. Da noi non arriva mai scritto in italiano. A casa tua. Ci sono tutte le lingue del mondo. Scusate. Ma è vero, ci sono filmati che io devo mettere sottotitolo perché c'è in tutte le lingue del mondo, ma in italiano. Questo è vero, determinate cose ha detto lui è vero. Ma vi dirò una cosa, ricordami che devo dire una cosa prima che vi dica. Cosa accade con questo manuale? Se Dio è l'intelligenza suprema, ha fatto questo universo perfetto, non hai sbagliato in nulla, hai sbagliato con me perché? Quindi non hai sbagliato, non ho capito lui. E lì per dire, ha fatto di tutto, ha mandato tutti i profeti, ha mandato tutti nell'Oriente, nell'Occidente, ha mandato gente specialista e competente per parlare di noi sulla vita spirituale. Non ha funzionato. Quindi ha detto, mandiamo Gesù. Ha chiesto di venire su questa terra. Gesù non è andare sulla terra. Tanto che lui non è come noi, non si è materializzato praticamente sulla terra e si è dismaterializzato per tornare dove era. Come fanno gli extraterrestri? Extraterrestri completo. Vivono fuori dalla terra. Non sono solo quei mostrini verdi di occhioni, no. Extraterrestri, vuol dire vivi fuori dalla terra. Noi siamo chiamati da loro di terracchi, perché viviamo sulla terra. I terracchi. Ci chiamano dei terracchi. Troppo bello terrestri. Esatto. È una civilizzazione fatta di carne. Uno di questi pianeti che è venuto a visitare, quando è tornato, è stato chiesto a lui cosa aveva visto. Questi giovani hanno detto, nossa, loro sono fatti di carne. Di carne? Come può essere fatti di carne? Ma carne si consuma, si pudrisce. Io non torno più. Buttano. Dai, aveva detto questo. È un dialogo che dice, ma questo è fuori. Ma no, è vero. Allo stesso modo che noi non riusciamo a vederli, perché non abbiamo livello spirituale per arrivare da loro, loro riescono ad arrivare da noi. E noi non riusciamo a vederli, solo se loro si materializzano. Sì, ma tornano al manuale. E quindi Dio ha detto, cosa facciamo con questi terracchi? Dobbiamo trovare un modo per portare loro a una vita sana. Gesù ha detto, Padre, io vado. Guarda bene, poi stai, perché lì sono ancora primitivi, non capiranno quello che stai per dire. Stai attento, mio figlio. Questo è un dialogo, non in questo modo, ma comunque il dialogo è stato questo. Sei sicuro che voglia andare in quel pianeta? Abbiamo altre persone che possiamo mandare, altri spiriti ancora illuminati per andare sulla terra. No, padre, io voglio andare lì, perché io sono sicuro che riuscirò a compiere questa tarefa. Ma sei sicuro veramente? Moisè era presente, ha chiesto, ma mio Signore, lì, e come ha detto padre, sono ancora primitivi, sono i bambini, non sanno cosa fanno, non ci capiranno, ci ammasseranno, ci crucificheranno. Non c'è problema. Io voglio andare anche così, perché io ho una pratica, un modo di riuscire a fare con che loro si salvino e vengano, ritornino a casa del padre con me. Ma cosa farai? Io mi nasconderò dentro di uno di loro.
Ma ancora più difficile, come faranno a trovarti? Il giorno che il mondo non li più soddisfa, le malattie busseranno alla porta, si sentiranno i persi, si tufferanno dentro di se stessi e quando lì entreranno, mi troveranno. E questo sarà il giorno che io riuscirò a riportarli a casa del Padre. E lì Dio ha detto, va bene, se lo vuoi, deve andare, ma attento, io non posso farti tornare prima che finisca quello che sei andato a fare fino alla fine. Ah, non è un problema. Sei sicuro ancora che vuoi andare? Padri, lontano di me questi canti. Dov'è che Dio ha fatto silenzio? In quel momento Lui stava per soccombere e non riusciva, ha pensato in quel momento che non sarebbe in grado di compiere la missione. L'ha compiuta, ha fatto e è venuto in questa terra per servire di manuale all'essere umano, noi esseri umani. E vi dico questo perché? Perché noi, con questo manuale, che ha provato, può bruciare tutti i libri della terra, possono bruciare tutto. Anche se non ho nulla da leggere, mi ricordo perché in alcun momento della nostra vita noi abbiamo ascoltato il Vangelo, abbiamo ascoltato la storia di Gesù. Sì o no? Anche se non ho mai letto un Vangelo degli Apostoli lì, in alcun momento io ho visto un film della vita di Gesù, ho sentito parlare della vita di Gesù. E lui, dalla sua nascita alla sua morte, lui ha lasciato un manuale a noi. E questo manuale, a un certo punto della mia vita, Catarina, fai inversione di marcia, guarda dove stai andando, guarda come ci stai comportando. Ma io già sono grande, non voglio nessuno dire cosa devo fare, cosa non devo fare. Ho messo questi manuali dalla finestra. E lì siamo ancora oggi a cercare chi siamo noi. È così o no? O mi sbaglio? Magari siete già più in strada che io. Stiamo camminando. Esatto, e già siamo molto meglio che eravamo in passato. Perché se noi guardiamo la storia, che siamo stati noi tante volte, io non ho bisogno di una palla di cristallo, non ho bisogno di nessuno che dica che sono stata io. La mia vita presente è il risultato di quello che ho fatto io. Signore, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. Cosa sono i nostri debiti? Quali sono i nostri debiti? La vita semplice che portiamo? E ci lamentiamo. Abbiamo chiesto e chiediamo ancora se preghiamo Padre nostro, che è l'unica preghiera che ha lasciato Gesù, che è stata scritta da, come si dice, da cobrador di imposto. Luca. No, Matteo. Grazie, Stefano, mi ha venuto un bianco. Matteo era l'unico che sapeva scrivere, l'unico che ha camminato con Gesù che sapeva scrivere in quei momenti. E al momento che Gesù ha dettato la preghiera del Padre nostro, Matteo l'ha scritta. E quindi questo per dire, Padre, rimetti a noi i nostri debiti, dove ci lamentiamo? Torniamo al mio braccio. Io ho fatto la programmazione sopra che dovevo a un certo punto perdere un braccio. Questo per scelta mia di qualcuna cosa che in passato ho chiesto questa prova, perché noi chiediamo le prove, noi chiediamo corpo che veniamo, noi chiediamo le malattie che portiamo con noi. E non spaventatevi, perché la malattia è la guarigione dello spirito. La malattia è un modo di purificare il mio spirito, perché se io in passato ho fatto male in qualche modo usando il mio braccio,
ho ucciso qualcuno ingarghelando, non lo so, è un esempio, cosa accade? Io, per una questione ancora infantile, pensando che per riparare un debito mio, io devo perdere un braccio, cosa ho fatto? Ho chiesto di passare l'estate. Okay? Arrivo qua, inizio a lavorare, a fare bene, a fare questo, a portare alimento, andare a curare gli anziani, i bambini. Là sopra dicono, scusa, mio angelo guardiano, perché tutti noi abbiamo un angelo guardiano che è noi siamo con loro da quando, prima di arrivare, perché lui è con noi nella nostra programmazione. E viene con noi e non ci lascia mai, fino a quando torniamo. E lui ci riconsegna sopra. Perché siamo bambini, però. E questo per dire, lui dice, aspetta un attimo, vai al superiore e dice, Catarina doveva perdere un braccio. Ma sta usando così bene, perché deve perdere un braccio? Facciamo meno, facciamo perdere la mano. Oh, dito. Lì perdo un dito, perco un dito, inizio a lamentarmi o resto da vita perché ho perso un dito. Senza immaginare che la mia programmazione era perdere un braccio. E che la mia cecità, se io a un certo punto divento cieco, sono venuto cieco. È perché il male è un rimedio. Perché quello, se io in passato, i miei occhi, la mia vista è stato motivo di caduta, io chiedo, Padre, toglimi la vista una volta, perché io non cada novamente nello stesso errore. Ma io arrivo qua senza la vista, sono disgraziata, perché... Quindi c'è tanta cosa da capire da questo insegnamento del Vangelo. Beati gli afflitti, ossia, torno al tema. Quindi abbiamo tanto da riuscire a comprendere cosa c'è scritto nelle parole di Gesù in questo manuale. Perché se io riesco a capire questo, io smetto di soffrire. Perché il dolore e sofferenza sono due cose diverse. Il dolore può esistere, la sofferenza è un optional. Perché io posso avere un dolore, ma non ho bisogno di soffrire imputando agli altri la mia rabbia, la mia insoddisfazione, la mia ribellione, per una cosa che è mia. E la sofferenza passa a essere la grande prova che io non ho imparato nulla, continuo come bambina e devo ripetere la scuola. E è per questo che Dio mi dà sempre l'opportunità di ritornare dove mi sono fermata. Non mi manda mai indietro, ma mi fa ritornare dove mi sono fermata per riprendere l'insegnamento come un videogame. Se io non sono riuscita a passare quella fase, cosa accade? Non vado avanti. Mi fermo, per passare di fasi, devo compiere determinati passi. E se io sono venuta con questo mio programma di DNA che ho io, nel mio DNA c'è scritto, Catarina, devi fare questo, devi perdonare, devi accettare questo, devi accettare quello. Io dico, ma io no, lascio per una prova opportunità. Ok, so che io vado sempre a stare nella stessa classe, mentre altri, noi siamo qui da 2023 anni e non abbiamo ancora imparato neanche uno dei 10 comandamenti, che è l'unico, 10, non di più. Non abbiamo capito neanche uno dei 10 comandamenti. Come che vogliamo passare di anno? Come che vogliamo un mondo migliore? Perché noi vogliamo un mondo bello, vogliamo un mondo di pace, un mondo senza la malattia, un mondo dove le persone sono gentili, dove noi possiamo fidarsi uno degli altri e possiamo trattare uno e l'altro come veramente persone per il bene. Ma se io
non ho imparato nulla. Come posso volere un mondo migliore? Aí resta lamentar-se, piangere e dire, no, o mundo è una disgrazia. Lógico, il mondo è quello che sono io. E lì torniamo, lettura. Nei maggiori libri atei di Anthony Flew, l'autore sviluppò argomenti insoliti contro il teismo che fornirono una nuova mappa alla filosofia delle religioni. Per Flew era inutile una discussione sull'esistenza di Dio, sino al momento in cui non fosse stabilita una coerenza del concetto di spirito onnipresente e onnisciente, e soprattutto che la prova toccava l'ateismo, in quanto l'ateismo è una posizione implicita. Posizioni chiare che l'hanno reso famoso e filosofo di riferimento dell'ateismo mondiale. Io questa cosa qui non è che l'ho capita tanto, però, questa cosa è relativa al... Perché più prima del 2004. Sì, una posizione implicita, cosa si deve dire? Questo per la scienza, nelle spiegazioni che ha dato lui, perché come gli atei sono quelli che più propagano che non credono in Dio, perché io sono sicura che credano, in realtà non è che non credono, hanno paura di credere. Ho capito adesso. Ok? E lì lui tocca in un modo di una scrittura di uno scienziato, no? Perché lui è un scienziato, non è la scrittura povera di quello che assumiamo noi. Perché chi dice essere ateo, tante volte ha già la religione dentro di se stesso. Perché io ho conosciuto papà di una mia amica, che questo signore diceva, io sono l'uomo più integro che ho conosciuto. Lui ha Dio già dentro di sé e non ha bisogno della religione, perché è un uomo caritatevole, è un uomo onesto, un uomo che è un esempio di essere umano. E quindi per dire essere ateo o non essere, o avere una religione o non avere, perché Dio non è religione, Dio è scienza. Gesù è amore, scienza e filosofia. E Dio è amore incondizionato in tutto questo. Ma se io non comprendo la scienza, io non posso comprendere Dio. Ma non la scienza dei scienziati della Terra, ma la scienza dell'amore, la scienza dello spirito, quella che mi fa respirare, perché se io non fossi un spirito, quando parliamo di spirito, le persone, qui si parla di spirito. Ho detto, sì, hai con paura, mi hanno detto di venire, perché ho detto, ma lei ha paura di spirito? Ha detto, non lo so, ho detto, quindi non guardate all'specchio a casa, perché lo specchio, ciò che vedrai è uno spirito, perché se non fosse lo spirito, il corpo non vive. O no? Quando il mio spirito esce, cosa resta? Quando mi guardo nello specchio, cosa vedo? Un spirito. Se io ho paura di spirito, non devo guardare nello specchio, perché se io mi considero un corpo, io non sono un robot. Cosa che anima l'anima è un mio spirito. Cosa anima un mio spirito? Anima. E come un computer è il mio corpo. Il programma è il mio spirito. Se io tolgo il programma, il computer può buttare via. E cosa accade con me? Così come accade al computer. Oggi va benissimo questo corpo per la necessità che ho. Ma se io mano a mano mi evolvo dentro come si dice, dell'amore assoluto e passo a vibrare in un'energia più alta che è l'energia d'amore, di carità e di unione, cosa accade? Il mio corpo è grossolano, non posso più avere un corpo primitivo come questo.
con 2 occhi, 2 orecchie, gli stomaco giganti, con 2 rine. Non posso. Quindi la mia evoluzione nella prossima generazione, mi auguro tanto, che passi o livello energético nosso passa a essere un altro. Então, a exigência de um corpo, questo computer, a um certo ponto, sarà obsoleto pela quantità di programma che nasce. E noi siamo un computer che dobbiamo anche noi, a un periodo della nostra esistenza, avevamo pelo, eravamo peluti, eravamo tutti di un certo modo. Oggi già ci sono tante persone che non mangiano la carne, altre, le allergie cosa sono? Se non rejeito a tutto questo alimento hoje inquinato, perché o próprio spirito já está entrando num novo período evolutivo. Nós estamos entrando numa quinta dimensão, onde nós passeremo a comunicare tramite la mente, tramite l'amore. Hoje nós pensiamo una persona ci chiama. Pensiamo una cosa, appare davanti a noi. E quindi tutto questo dobbiamo capire cosa sta accadendo. Ma noi siamo distratti. Capiamo che c'è qualcosa di diversa per accadere, ma continuiamo a vivere come se nulla fosse accadere. Prima della pandemia, esco sempre del tema dello scienziato. Prima della pandemia, mi ricordo che sono entrata dall'associazione, eravamo anche tante persone prima della pandemia, e lì il mentore, lo spirito guida, mi ha detto: chiudi il computer, distribuisci dei fogli e chiedi a tutti di scrivere, se dovessero partire oggi, cosa avrebbero voluto fare, come si dice, cosa volevano fare prima di partire. Io ho detto, se dico questo escono tutti di corsa. Chiedilo. Okay. Prima di chiedere questo. Quasi non ho saputo dire. Sono rimasti in difficoltà. Cosa ho da fare? Cosa dovrei fare? A chi dovrei dire qualcosa? A chi dovrei perdonare? Perché questo è il nostro momento. E se io non penso questo ogni giorno, io porto un fardello a un'altra novamente sopra, che devo ritornare ancora novamente con lo stesso fardello. Se io voglio liberarmi, io devo capire cosa devo fare. E è qui, in questa terra, è per questo che sono venuta qua, perché solo qui, incarnati, riusciamo a percepire e a vivere come essere incarnati. 2 settimane dopo è venuta la pandemia, ha chiuso tutto e non abbiamo più potuto vederci per tutto quel tempo, è avvenuto tutto quello che avete visto. E lì tanti si chiedevano e tanti non hanno potuto rispondere a se stessi cosa avrebbero voluto fare. Perché quando arriva un momento, arriva. È chiaro. E quindi ogni giorno dobbiamo svegliarsi ringraziando a Dio l'opportunità di essere. E come faccio con le difficoltà, con le mie atmosfere? Capisci? Devi capire. Perché se c'è un programmatore che ha fatto tutto questo, lui sa tutto, non mi ha mai abbandonato. È nel suo silenzio che lui prova se io sono capace di fare qualcosa. Perché quando io sto facendo una prova alla scuola, cosa accade? Non si ascolta nulla. È in silenzio, ognuno a se stesso. Na hora della prova, io non devo urlare al mondo la mia difficoltà, ma io devo dire a Dio che mi aiuti. È chiaro? Andiamo agli scienziati. Come dicevo precedentemente, chi altro può leggere, per favore? Tu sei occhiali? Chi vuole leggere?
Perfetto, va bene. Sì, grazie. Come dicevo precedentemente, sono state le scoperte scientifiche a mostrare che l'evidenza portava all'esistenza di Dio. Il premio Templeton Paul Davis. Paul Davis, grazie Silvana, sostiene che la scienza può andare avanti solo se lo scienziato adotta una visione del mondo essenzialmente teologica. Inoltre Davis, che si può ritenere il più influente commentatore della scienza moderna, ha anche dichiarato che gli atei dichiarano che le leggi di natura esistono irrazionalmente e che l'universo è definitivamente assurdo. Come scienziato trovo che questo sia difficile da accettare. Ci deve essere un terreno razionale immutabile nel quale la natura logica e ordinata dell'universo affonda le sue radici. Per più, queste considerazioni oggi sono assolutamente da accettare e condividere. Tra le varie motivazioni che hanno spinto a comprendere la necessità di un Dio è la scoperta del DNA e della sua incredibile complessità, non spiegabile con la selezione naturale e ipotetiche mutazioni sviluppatrici di nuove informazioni. Scrive Flew, il messaggio genetico del DNA è replicato e poi copiato e trascritto dal DNA al RNA. Dopodiché viene comunicato agli amminoacidi e infine questi ultimi vengono assemblati in proteine. Le due strutture della gestione dell'informazione e dell'attività chimica della cellula, fondamentalmente diverse, sono coordinate dal codice genetico universale. Ok, grazie Mauro. Tutto questo potete andare a ricercare e questi scienziati scrivono molto bene, ma a noi lo più importante di tutto è sapere esattamente qual è la funzione del DNA nella nostra vita. Basta questo. E se io ho la certezza di che questo codice genetico è quello che dice chi sono, cosa sto facendo qui, da dove sono venute, quali sono le prove che devo passare, quali sono le espiazioni che devo vivere in questo mondo, per dire, dentro della scienza degli spiriti, noi studiamo la composizione dei mondi. Sono 5 categorie di mondi. Mondi primitivi, mondo di rigenerazione, prove e espiazione, mondo di rigenerazione, mondo felice e mondo di Tozi, che è un mondo degli spiriti di luce, a quali quando arrivano a questa categoria di mondi, loro sono responsabili per una nuova scuola che cresce sulla terra, come Gesù. Gesù è un Cristo di tanti altri Cristi che esistono nell'universo, perché lui è il Cristo nostro della terra, è il responsabile del pianeta Terra. E quindi, come Gesù, ci sono diversi, tantissimi Cristo negli altri mondi, nell'universo, che sono responsabili quando noi, perché noi siamo dell'atomo, la nostra esistenza è dell'atomo all'arcangelo. Avete già sentito questo? La nostra evoluzione parte dall'atomo, se andiamo a studiare l'inizio dell'evoluzione, all'arcangelo. E questo per dire, quando io arriverò a questa posizione, non è che vado a suonare la flauta e stare lì vicino, seduta in una nuvola a vedere il tempo passare, no. Io sarò già in grado di essere responsabile, ma questo è solo per dire il livello di Gesù. E lì è per dire, questo mondo è infinito, e noi già sappiamo di questo. E quindi la nostra opportunità nel pianeta Terra, che sono stati mandati qui, tutti gli spiriti che non sono passati nelle altre scuole. Le altre scuole sono andate avanti, sono andate a un mondo di rigenerazione, onde non esiste la malattia, onde non esiste il dolore, onde non esiste la povertà, e questo mondo esiste. Ma cosa accade? Noi siamo
tutti che sono mandati qua, i cinesi, gli orientali che sono qui, sono venuti da un'altra costellazione, non sono nati nel pianeta Terra, sono venuti al pianeta Terra. E tanti altri civilizzazioni sono venute, anche noi siamo venuti da un altro pianeta. E quindi questo per dire, la scuola che eravamo è andata a un mondo di rigenerazione e noi non abbiamo passato, aí cosa ha detto là sopra? Reuniamo tutti questi che sono ripetenti, mandiamoli in terra, così sono tutti insieme, uno cercheranno di imparare con le altre. Di diverse civilizzazioni, in un unico mondo, uni con le altre, tanto che sappiamo che oggi in mezzo a noi ci sono ancora quelli che sono nell'epoca di Mosè, sono ancora nel Primo Testamento, con la legge Del tagliore. che Dio, ma noi sappiamo che questo oggi non possiamo concepire che ognuno ha un Dio diverso dalla religione. Dio è uno. E quando io capisco questo, io passo a vivere la mia vita diversamente, a accettare quello che accade, cercando di capire che non esiste sbaglio. Il mio DNA ha questo registro. Posso farti una domanda? Sì, aprirò anche alle domande. Ottimo, perché già stiamo finendo. Allora, quando hai parlato del braccio, no? Che tu sei venuta scegliendo di toglierti il braccio, però alla fine hai perso solo il dito. In quel caso lì, il tuo DNA cambia oppure è sempre, ha sempre la stessa... Cambia, ok? Vi ricordate dell'esempio che ho dato all'inizio, che è un esempio scientifico attuale che hanno fatto, che un signore era in una sala e il suo DNA era in un'altra? L'emozione che viveva lui là cambiava qua. Per questo che noi non abbiamo capito tante frasi che diciamo per dire che noi siamo i medici di noi stessi, che noi possiamo guarire noi stessi. Isso è vero. Quindi se noi riusciamo a modificare, diciamo, il nostro DNA, cambiamo anche il nostro destino, tra virgolette. Sì, ma non è cambiare il DNA. Io devo cambiare a me, il mio DNA cambia. Devo cambiare me per Il mio cambiare DNA non cambia da solo. Io devo cambiare qui, perché è la mia moralità, il mio modo di comportarmi che porterà a cambiamento. E dico questo, per esempio, mia madre con 78, 76 anni ha scoperto un cancro e nessuno della nostra famiglia ha storico di cancro. Ha scoperto un cancro al seno. Ok, e lì noi non sapevamo nulla, siamo 6 figli, con nuora e tutti quanti, nessuno ha saputo di nulla. Eravamo a Natale a casa della mia mamma, quando una delle mie cognate ha detto, gente, Soscere sta per morire. Cosa hai scoperto? Lei è gentilissima, mi tratta benissimo, sta per morire, le è accaduto qualche cosa, perché lei è così gentile che mi sono anche spaventata. E l'altra nora, quando è arrivata di viaggio, perché noi abitiamo tutti fuori, è arrivata anche là che ha detto, hai ragione, sa, no, Soscere sta per morire. Voi figli dovete guardare e vedere cosa sta accadendo perché lei è veramente cambiata. E abbiamo passato questi 15 giorni con lei che era un'altra persona. Era amabile, era paziente, era... Ok. Siamo andati via, tutti quanti. Mio fratello, questo a gennaio, a fine gennaio mio fratello riceve un telefonema dell'ospedale che mia madre doveva fare l'intervento il giorno dopo. E mancava un unico esame e non sapeva chi contattare perché c'era solo la signora accompagnante, che lei è una sua amica che ha chiamato per andare con lei.
Ma l'amica non poteva firmare nada, nulla, doveva essere un figlio, no? Già che è vedova. Ha chiamato mio fratello. Mio fratello è andato a UTI, e quasi a UTI perché ha avuto un problema di base infartato quando ha saputo la notizia. Ahí, ok, è andato lì, dopo noi siamo venuti a sapere delle storie, no? E lì abbiamo detto, perché ha aspettato tutti questi anni per cambiare? Perché non è sempre stata così? Perché ha aspettato la malattia per dire adesso non lo so quanto tempo di vita, devo recuperare quello che non ho fatto in una vita, ha avuto l'opportunità una vita di visitare tutti, di essere gentili con tutti, di essere più pazienti con i nipoti, con tutti quanti. Perché ha aspettato la malattia? E lì, ovviamente, ha fatto tutto il suo intervento, ha fatto la chimio, ha fatto la radio, ha fatto tutto da solo, non ha voluto nessuno che accompagnasse, è tosta per vedere. E lì andavamo, mio fratello andava di nascosto a seguire, perché lei andava guidando a fare le medicine. E tornava a casa, ok. Lì è guarita, è stata tutto bene, è guarita. È iniziata nuovamente. Prima ho detto, aspetta, perché là sopra ci hanno dato un'opportunità, perché hai cambiato temporaneamente il tuo DNA. Ma attenta che può tornare tutto. Sì. Si è calmata un attimo. Ma per dire, perché aspettiamo l'ultimo momento o una situazione drastica per cambiare? Siamo bambini o non siamo bambini? Non abbiamo la consapevolezza. Non è che non vogliamo prendere la responsabilità. Non vogliamo prendere la responsabilità. Come le ateee, ti dico, che le ateee credono sì, ma hanno paura. Perché? Perché gli hanno inculcato un Dio che ci punisce, o tu accetti questo Dio che ci punisce, ci manda all'inferno eterno se tu sei una persona che non hai la vita normale? No. Se noi abbiamo un figlio, arriviamo a casa, arriviamo a casa dopo fine settimana, un viaggio, i figli erano a casa, cosa hanno fatto? La casa non c'è nulla, non c'è una padella dentro delle armadi, tutto rivirato, tutto sporco, tutto. Arriviamo a luna di notte, la casa in quel modo, in plena domenica sera. No, andiamo a bussare nella porta, mandiamo adesso tutti svegli a fare tutto il lavoro. Devono fare tutto, fino a quando non finiscono, devo venire a fare. Ah, no, lasciali domani. No, Adesso. faccio io. Dio manda noi all'inferno, tipo un padre arriva a questi figli e dice adesso siete chiusi in camera, non uscirete mai più, passerete il resto della vostra vita lì chiuso in camera. Questo Dio ha insegnato qualcosa a quelle figlie? O insegna più dicendo adesso svegliatevi e andate a pulire tutto. E finirete quando sarà tutto pulito. Dio fa lo stesso con noi. Andate, prendete tutto ciò che dovete dire che avete fatto sbagliato. Andate e vi prendete tutto. Io da questa volta cercate di fare bene. Sono sicuro che magari non riuscirete a fare tutto, ma comunque dovete provare. E questo per dire, voi di qui non uscirete fino a riportare e pagare l'ultimo centesimo. Questo è una commissione, questo è un modo di insegnare. È una lezione. Quindi lui ci permette, ci dà tutte le condizioni perché noi possiamo fare il lavoro. Non siamo... È uno scalino dell'evoluzione. È uno scalino dell'evoluzione. E per questo siamo in un mondo di prove
e espiazione. Io vorrei andare dove c'è la rigenerazione. Sì, ci siamo, ci siamo. Stasera prendo un foglio e scrivo. Io oggi sono stata così, io devo fare questo, io devo smettere di fare questo, devo smettere di fare quell'altro. E inizia. Lì sì, sei già nella strada per arrivare al passaporto per andare in un mondo di rigenerazione. Diversamente, ripetiamo noi. No, ma quella lì mi ha fatto male, come posso accettare questo? Gesù ci ha detto, perdonati, perdonati, perdonati. Sì, il perdono è importante. Il perdono non è liberare l'altro, È liberare noi stessi. Dice già la parola perdonare, perdonare a te stesso la possibilità. È un regalo a noi stessi. E diciamo, troviamo difficoltà e è uno degli intoppi più gravi della nostra vita. Perché continueremo a venire con i figli, i mariti, tutti i parenti che sono i nostri problemi. No, basta. Perché la nostra famiglia, gente, non è un tema. Basta, ma no, non basta, perché è un videogame. O io imparo a gestire quella situazione o io ripeto la lissione. No, non voglio dire. Perché io voglio andare in un mondo di rigenerazione, non posso. No, mi dispiace. Negato, visto. Negato, visto. No, hai chiuso la porta. Negato, visto. Perché? Perché è così, non c'è verso. O io imparo qui perché le nostre famiglie, questa è un'altra conferenza, gente. Temi importanti. Olà. Questa è un'altra conferenza, è quella sulla famiglia. Chi sono i nostri familiari? Che sono esattamente quelli che più male abbiamo fatto, e più male ci hanno, no, più male abbiamo fatto e più male ci hanno fatto. Perché il problema di qualcuno che ti odia non è lui che ci odia, sono io che ho fatto male a queste persone, che non è riuscito a perdonarmi come io già sono riuscita a perdonare. Questo è interessante. Capito come funziona? E quindi quando qualcuno mi fa male, o male, non sono vittima, non esistono vittime. No, adesso hai passato di tutti i limiti. No, non esistono vittime. Un giorno che impareremo a capire questo, che non siamo vittime, ma siamo stati noi algoz. Non siamo vittime, siamo stati noi carnefici. So che noi siamo riusciti ad andare avanti e abbiamo detto, lascia, io accetto questa persona come marito, no, io accetto questo come figlio. E lì inizia la grana. Ma se io ho accettato quella relazione, quella famiglia, è esattamente rimette a noi i nostri debiti. O smettiamo di pregare così, o continueremo ricevendo i debiti, perché sono i nostri debiti che vengono come famiglia perché possiamo imparare ad amare e a perdonare. Perché là sopra ha un'intelligenza così suprema che dice: come posso fare con che queste persone si amino e si perdonino uno agli altri se non sono nel stesso legame? Quando la relazione è molto torrida, non viene come nella stessa famiglia, ma viene come un aggregato, no? E lì per dire, come posso fare con che queste persone riescano a perdonare? Una madre perdona tutto di un figlio. Perché? Un fratello con un altro può litigare, ma un giorno dice, dai, è mio fratello, dai, è mia sorella. Ma sono legami, gente, madre con figlia, perché quello è amore, figlio con... Perché quello è amore puro. È amore, perché l'amore è incompreso, perché l'amore è l'antitesi dell'odio. E se io odio è perché un giorno ho amato molto.
E quelle odio è la stessa intensità dell'amore che ho amato, che è un amore malato. L'odio è l'amore che si è amato. E questo dobbiamo comprendere per liberarsi, per aprire lo spirito e dire sono pronta. Ma se io non comprendo questo, sono bocciata e torno nuovamente con quella... Io odio il mio vicino, vorrei che lui morisse. No, questo non è vero, io sto dando un esempio. Sì, lo so. Io odio il mio vicino, quello vicino è venuto apposta lì come un pennello, come uno che mi... Un Che pidocchio. continua a rompermi le scatole. Perché? Ma perché questo vicino è così? Ossia, io odio il mio vicino, tomara che morra, si dispiace, Io non so. mi muori. Ok, Occhio. occhio perché sono stata io responsabile di tutto andare maledicente. Dove va lui? Dove va lui? Stare vicino a me. In quanto è vivo, stai lì perché lo vedo. Almeno lo vedo. Ma se dopo che se ne va, io non lo vedo. Quindi fare la pace, fare la pace con quelli che sono con voi in cammino. In quanto sei in cammino con loro, Gesù è intelligente, è un manuale per l'essere umano, o no? Lui mi ha avvisato, stai attenta, fai la pace con quelli che sono in cammino con te, quanto sono lì, perché dopo che se ne vanno è peggio, perché io ho dovuto accettare un figlio per un disasserto nella vita, in questa vita, non in un'altra, in questa. Ho dovuto accettare un figlio che era una persona che mi ha odiato in questa vita per una cosa che per stato io non ho fatto nulla per la persona. Il disincarnato, lui è venuto a tenere con me, a punto di farmi ammalarmi, a punto di farmi quasi andare fuori di testa, che io ho dovuto lavorare tanto, che già lavoravo nel centro spiritista e lavoravo con la disassociazione dei spiriti drogati. E questo pensavo che quando finivo il lavoro avevo portato con me, non ho fatto bene il mio lavoro, io ho portato con me qualche spirito. E quel spirito era lì. E nessuno dove lavoravo io nel centro spiritista mi ha detto nulla. Perché? Perché quel spirito dovevo risolvere io. E così sono le ossessioni. È un problema particolare mio che io devo risolvere. E lì quando hanno visto là sopra, senza dirmi nulla perché ho saputo tutto molto dopo, io ho scoperto da sola, quando hanno visto che quel spirito mi stava facendo così tanto male, cosa hanno deciso? Prepariamo, mandiamo lui come figlio di lei. E così è venuto questo figlio, che io ho avuto una gravidanza pessima, senza capire perché. La sua energia mi faceva avere una reazione che non ho avuto nella prima gravidanza. E lì, il tempo passato, lui è nato, non riuscivo a lattarlo, non riuscivo a tenere lì, la voglia che aveva era di buttare lui nella parete, dalla finestra, mettere lui lontano, e dicevo, ma perché ho questo sentimento? Perché mi sta accadendo questo? E lì ho iniziato nel mio studio a capire perché quello tutto. Ho detto, no Caterina, prega, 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 perdona, prego. Il tempo è passato, è migliorato un po' le cose. Con 3 anni arrivo a casa, figlio, mamma è arrivata, mamma è arrivata. Ma un po' viene lui là di dentro. 3 anni, con un ciuccio gigante nella bocca per gli americani, che la mia socia l'aveva portato. Ma cosa vuoi? Tu non sei la mia madre. Io ti odio. Io sono venuto a distruggerti. Io ti distruggerò. Ti distruggerò. Distruggerò la tua vita. Ma aveva
un ódio, un sguardo, Io per un attimo pensavo di svenire, dopo mi sono messa in ginocchio, mi sono ricordata di tutto l'insegnamento del Vangelo. Quando la prova arriva dobbiamo avere dove prendersi. Mi sono messa per terra, l'ho presa nel braccino e ho detto, guarda, io non lo so chi sei. Tu hai il vantaggio che sai che sono io. Tu ti ricordi che sono io, cosa ci ho fatto. Ma io sinceramente non lo so cosa ti ho fatto. E se ti ho fatto qualcosa che immagino sia stato molto pesante, perché il modo che mi guardi, o ódio che hai no cuore, io ti ho fatto male grande, ma mi perdoni. Mi perdoni, perché se io ti ho accettato come madre, ti ho 9 mesi tenuto in pace, e adesso sono qui disposta a amarti. Non perdere questa opportunità. Please, tenevo lì. Non perdere questa opportunità, perché tu non lo sai quando avrai un'altra. Perdonami, perché io non lo so cosa ci ho fatto. Sollevato e andato. Aveva 2 braccio viola, ho detto adesso suo papà mi manda mastrate. E un po' lui, mamma. Io non riuscivo a alzarmi, ero lì quando lui è andato, sono rimasta con le gambe, ancora mi sento la gamba mole, e lì è venuto, ma sei sorda? Non vedi che ci sto chiamando? E ho detto, ah, sono la tua madre. Novamente, stessi sguardi. Sei già dimenticata cosa mi hai detto? Ho detto, scusi, mai più parlerò su questo. Cosa poi? Mi ha trascinato, abbiamo giocato lo suo. E lì con il tempo dopo, tempo passando, ho capito chi era questo spirito, perché teneva con me. E il suo comportamento mi ha fatto capire chi era lui, che era mio suocero in questa vita. Era mio suocero, è mio suocero, e quindi è ancora mio suocero. Cosa accade con rimetti a noi i nostri debiti? Io avevo debito con lui? No. Ma devo finire. Lui semplicemente, in quanto era in vita, era un pessimo marito, trattava male mia suocera, era una persona, lavorava con la mia suocera quando è andato in pensione dalla banca, che era un direttore di banca, è andato in pensione, è andato a lavorare con la mia suocera nel suo negozio. E lì era lui che faceva tutta la contabilità, era lui che prendeva cura di tutto, ma era sempre maleducato con lei. E quello lo guardava un po' così, ma non ho mai detto nulla. Un bello giorno ero in un ristorante fuori dalla città, a sera, e vedo lui con un'altra. Ho fatto finta di non vedere, ma lui ha visto che ho visto. E lì il tempo è passato, un bello giorno mia suocera arriva in negozio, lo toglie di tutta la contabilità, avevano una casa molto grande, molto bella, ha tolto lui tutto il suo della sua camera, ha messo lui in un'altra suite, un'altra camera della camera, e lui ha detto, perché stai facendo questo, perché stai facendo questo, non so che, e lei non ha mai detto né a noi né a nessuno cosa è accaduto. Ho saputo di questo pochi anni fa, mio figlio ha 32 anni, o più giovane questo. E quindi cosa è accaduto? Mia suocera ha ricevuto una lettera anonima dicendo di questo caso di lui e che lui aveva dato un alloggio a questa signora che aveva questa vita doppia, aveva questo e quell'altro, e durante questa discussione quando mia suocera ha detto questo, lui ha detto va bene, tu non mi vuoi, io me ne vado. È andato a casa dell'altro, scusa. È andato a casa dell'altro. Quando è arrivato lì ha raccontato cosa è accaduto, cosa ha fatto questo. Mandato via. Lui è dovuto tornare a casa con la sua valigia. E lì, il suo odio, io arrivavo a casa sua,
Lui mi guardava con la stessa faccia che mio figlio mi ha guardato. E col tempo noi non abbiamo bisogno di nessuno che ti dica. Noi se iniziamo a entrare nell'energia a quale noi viviamo tutti i giorni, possiamo capire quali sono le nostre reazioni. Il mio errore qual è stato? Non ho fatto nulla a lui, quindi non ho nulla da chiedere. Lascia lui con questo suo malumore, è giusto, anche magari sta male, no? Lascia perdere. Non ho mai detto nulla. E lì, quando è disincarnato, lui è venuto a stare con me. E prima di morire lui diceva, io voglio morire perché voglio reincarnare come figlio di Marco Antonio, che è suo figlio, che era dengato per la mamma anche dopo vecchio, tanto che ho lasciato lui alla mamma. E ho lasciato lui con la mamma, ho detto no, non ce la faccio più, stai con la tua mamma perché io me ne vado. E quindi per dire, lui voleva essere suo figlio che era dengato giustamente della sua sposa, voleva chiamarsi lo stesso nome, voleva vivere lì davanti al mare e tutto questo è accaduto. Io ho iniziato a mettere insieme le cose e anche il suo comportamento riguardo alla mia suocera. Cosa è accaduto? È un nipote più dedicato alla nonna. Tutto lui fa per questa nonna. Nonna, stai bene? Nonna, fai questo? Nonna, qui? Nonna, andiamo al medico, la porta al medico, ha pazienza, è l'unico che ha una pazienza del mondo con lei. Fa tutto a questa nonna. E la sua madrina, oggi, a sua madrina, che è a sua zia, era figlia di questi mio suocero, ovvio, lei come mio suocero non sono mai andate d'accordo. Lei è madrina di mio figlio. I due, lui cerca di capire un modo di essere della zia, capisci? Quello che non ha fatto prima, sta riprendendo adesso e ha conquistato il perdono in questo modo, perché è stato già perdonato. Come ha capito che io non sento nulla con tutto ciò, perché il suo relazione con me, il suo legame con me è fantastico, è bello, in un certo modo. Quindi posso dire, e tutto il suo passaggio ha iniziato a agire, e con suo papà lui age ancora come se fosse padre del suo padre. Quando aveva 6 anni eravamo al supermercato e là c'è il carrellino dei ragazzi che va a fare su spesa, io sono andata a fare la mia, arriva lui nella cassa, con il suo carrellino c'era fagioli, riso, l'olio, carne del mio figlio. La mamma già ha fatto la spesa. Ah, è per mio papà. Lui sta molto debole, ha bisogno di ausilio, io 6 anni. La cassa mi ha guardato, metti le spese, metti un sacchetto separato. E lui si prende cura di suo padre come se fosse ancora suo padre. Avete capito come la vita fa con noi? E noi tante volte non riusciamo a leggere questo messaggio. Perché il perdono è importante? Perché non sono vittime. Ecco, spiegami bene, vittima, carnefice e tanto odio, tanto amore. Chi ha fatto il male e chi? Quello che mi sono persa prima. Perché dipende di ogni relazione, no? Io capisco quando una persona non mi voglia bene, una madre con una figlia che ha un conflitto, mia madre con la mia sorella, hanno un conflitto che tutta la vita, da piccola, la mia madre la massacrava. E io dicevo, ma perché fare una cosa così con una bambina? E rimanevo male. E lì il tempo è passato e mia sorella ha creato un odio verso la mia madre. Di un modo che è sempre stata attaccata. E lì, crescendo, ho iniziato a parlare con la mia sorella. Guarda,
Noi siamo qui per un motivo. Noi sappiamo che siamo venuti con i genitori che abbiamo... Questa è un'altra storia, gente, questa già è famiglia. Guarda, non ho finito lo scienziato. E quindi, lì per dire, devi capire tu, perché se lei non riesce a perdonarti, è perché siamo stati noi, e neanche a me, ma io non lo so perché la vedo diversamente, perché non mi importa cosa fa lei, a me la vedo come una persona che ha bisogno di amore, che ha bisogno di ausilio, che ha bisogno di essere amata, e non si permette di essere amata. Capito? Già con la mia sorella ha passato a vivere l'odio di questa situazione. E crescendo, come ripeto, ho detto a lei, guarda che siamo stati noi a fare male a lei una vita anteriore. Siamo stati noi non sappiamo cosa siamo stati noi nella sua vita, nel rapporto di lei con papà. Ti riferivi alla vita precedente che ha fatto... Io non posso spiegare la vita di oggi se io non mi riporto ao mio DNA, ao meu storico e a quello che ho fatto in passato. Perché se io immagino che la mia vita inizia con la mia nascita e finisce con la mia morte, io non so nulla. Perché? Perché qual sarebbe? Dov'è la giustizia divina? Dov'è Dio in tutto questo? Se Dio è supremo, intelligente, è perfetto, come mai uno passa tutta la vita a uccidere, a fare male, a essere prepotente e morre e nessuno fa nulla contro questa persona? Ah, basta mandare per l'inferno? No, capiamo, dobbiamo immaginare che non possiamo immaginare la nascita e la morte come fine, ma una tappa. Perché senão io mi sentirò sempre giustiziata e vittima. Perché ricchezza? Perché povertà? Perché Dio une dà tanta, altre non nulla? Gente, dobbiamo capire che noi siamo in una legge fisica di causa e effetto. Ah, bom? Ma devo capire quello che accade con me come effetto da legge di causa e effetto. È lo stesso discorso, io credo in Dio, sì, ma Dio ha portato via mio figlio. Se Dio esistesse, mio figlio non sarebbe... Ah, sì, e amai a Dio su tutte le cose e al prossimo come te stesso. Prima devo amare, perché lui sa ciò che è meglio per me e ciò che è meglio per quelli che sono come me, perché i figli, nostri figli, non sono nostri figli. Sono figli e figlie da vita, da ansia per se stessi. Vengono tramite noi, ma non da noi. E anche se vivono con noi, non ci appartengono. E la prova è stata mio figlio. Quindi la nostra vita, la nostra famiglia, i nostri rapporti sono per risolvere qualcosa che non siamo riusciti a fare. Nella vita anteriore abbiamo l'opportunità in questa, e se non riusciamo a fare in questa, manda via. Na prossima viene, ok? Non è un problema. No, anch'io, ma può non venire, può anche non venire, non è questa la questione. Le questioni sono più gravi quando noi abbiamo qualcosa grave in noi che dobbiamo riparare. E se io sono qui, io non posso perdere l'opportunità che mi è stata data qui oggi, perché la mia vita è qui e oggi, non domani. Perché chi vive il presente pensando nel passato ha perso il futuro. Anche il presente. È un minuto dopo. Non esiste. Perché se io vivo presente, ho perso il presente. Perché se io vivo presente pensando no passato, io non sono né no presente né no passato, ho perso il futuro. Per questo capiamo chi sono quelli che sono attorno a noi, chi sono queste persone che ci aggridano, che ci vogliono male. Che, sono i nostri... Cosa fa la vita per moldarti? Ci manda le difficoltà, ci mandano le persone che ci... È così che si lapida una scultura. Beh,
tavolino. In certe culture le prove più difficili venivano mandate a quelli che poi sarebbero diventati guerrieri. Esattamente. E immaginate, Dio, essendo intelligente, darà a un figlio debole una prova difficile? Nella croce in base al peso che puoi sopportare. Esattamente. Dio non mi dà una prova dall'università, sì, io sono ancora nella prima elementare. Io me la metto perché non ho imparato a vedere la vita come una scuola. Ok? E dopo questo ho capito una frase della Frida Kahlo, la famosa poetessa messicana che disse: spero di andare e non tornare mai più. Aveva risolto tutte le prove. No. Non è Mi così. dispiace. No, qual era il significato di questa frase? Che tutti noi almeggiamo non tornare più. Non ci sono quelli che dicono questa è la mia ultima incarnazione. Sì, ma anche rapportato che aveva risolto tutte le prove. Oh, sì, agli occhi suoi. Agli occhi suoi ha risolto tutto. Io se potessi, già sarei andata. La mia nonna che è sempre vicino ha detto, nonna, portami via. Ho detto, portami via, io lavoro sopra, io non mi nego a lavorare, lo so che sopra lavoriamo tanto perché ha tanto lavoro da fare. Ognuno di noi siamo impegnativi. Loro devono stare 24 su 24 con noi, non possono lasciarci un secondo. Siamo bambini. È peggio dei bambini. Siamo Siamo gli animaletti ancora, gli animaletti. I bambini ainda ragionano un attimo, ma gli animalini, senza voler offendere nessuno. Ma dico, loro sono con noi 24 su 24, non possono lasciarci un secondo che facciamo disastro. Vedete cosa stiamo facendo con la natura, cosa stiamo facendo con l'aria, cosa stiamo facendo con la propria vita. Quindi noi vogliamo esplodere, gli extraterrestri già hanno avvisato, voi terracchi, potete fare tutto ciò che volete uni con gli altri, potete uscire, potete prendere per i capelli, potete mordersi, ma non metteranno fuoco nel pianeta. Non metteranno fuoco nel pianeta, perché noi non lasceremo. Perché se voi mettete fuoco è come avere un appartamento, un alloggio, l'alloggio è mio, faccio tutto quello che voglio, boom, esplodo il mio alloggio. C'è gente sopra, c'è gente sotto. No, neanche che dobbiamo prendere tutti voi e mandare un altro pianeta che sarà fatto, che sta scoprendo fuoco. Così potete esplodere tutto quello che volete lì. Andate lì. Esatto. Già pronto. Quindi già pronto, la NASA ha già fatto vedere, ma è un'altra conferenza. Non si qui il presidente Clinton che ha congratulato queste signore, no? Oggi stiamo imparando la lingua in cui Dio ha creato la vita. E stiamo vedendo con sempre più stupore la complessità, la bellezza, la meraviglia del più divino e sacro dono di Dio. È umiliante per me e incuti timore quando ci rendiamo conto che abbiamo avuto il primo assaggio del nostro libretto di istruzioni precedentemente conosciuto solo a Dio. E continuare a conoscere solo Dio, perché il mistero di Dio, i hacker possono tentare fare tutto, non riusciranno mai a essere Dio. Il problema dell'umanità è quando pensa di essere Dio, Dio toglie tutto il mondo di qua e manda là il mondo primitivo. Il giorno che noi ci sentiamo il Dio viene e dice, umani, state sentendo troppo Dio? Sparpaglia tutto. Gerusalemme, Tempio, qui, lì, Egizio, andiamo a fare un cambiamento, mandiamo il popolo qui, spalliamo un po'. E è quello che farà con noi nuovamente. Saremo partecipi di questo momento evolutivo. E cosa devo fare? Devo spaventarmi? No.
devo solo stare attenta al mio comportamento, perché quando chiamare il mio passaporto deve essere, se no, quel pianeta lì insegna a fare fuoco, ok? Quindi se si guarda la struttura del DNA all'interno del corpo umano, non possiamo escludere la presenza di un disegno intelligente, questo abbiamo già parlato. Guarda questo libro. Mio figlio ha smesso di chiedermi, di raccontarmi le cose, perché tutto che mi raccontava dicevo, apri il tuo Vangelo. No, ma smettila. Tutto che ci racconta manda leggere il Vangelo. Non è lì, la medicina è lì, la guida è lì, la risposta è lì. Cosa voglio altro? Ma non sto dicendo come religione, perché È un'altra cosa. è un'altra cosa. No, ma è tutto dal Vangelo. Vai a leggere, dopo vieni a parlare con me. Hai trovato la risposta? Sì. Ottimo, fantastico. Quando non riesci, dici, prego per me, chiama gli spiriti, per favore, per venire qua a casa a fare una pulizia che também è un po' carico qua all'appartamento. Ho detto, sta comigo. Così noi non abbiamo bisogno di un messaggio di Dio nel nostro DNA come prova che Dio esiste, esatto. Basta guardare attorno. Dio ha scritto la sua parola nei nostri cuori, Egli ci ha dato tutto quello che serve nella sua creazione e nella sua parola. Abbiamo tutto che abbiamo bisogno per superare questa vita. Basta volere accettare. Non siamo mai sole. Allan Kardec, nel libro degli Spiriti, dice: ha dato Dio a tutti gli uomini mezzi di conoscere la sua legge, tutti possono conoscerla, ma non la comprendono. Quelli che la comprendono meglio sono gli uomini da bene. Verrà però il giorno in cui la intenderanno tutti, perché bisogna che il progresso si compia. Dove sta scritta la legge di Dio? Nella coscienza. Ma se l'uomo la porta già scritta nella sua coscienza, che bisogno c'era dunque di rivelargliela? Risposta: egli le aveva dimenticate e trascurate. Dio vuole che gli fosse ricordata. È per questo che gli ha dato il Vangelo. Ci ha dato il Vangelo, perché possiamo ricordarsi di tutti i suoi messaggi. Abbiate fede, amare il prossimo come ci stesso, a Dio in primo piano, onorate padri e madri. Non ha detto amare, ha detto onorare, perché amare già sapeva che sarebbe difficile. Quindi andiamo a studiare il Vangelo con un'altra visione, con cuore aperto, con più sentimento di quello che è venuto a fare Gesù. Non come ci hanno inculcato o le parole vuote, perché il Vangelo ci serve per fare luce nella nostra vita, perché conosce la verità e la verità vi tornerà liberi. È così o no? È tutto scritto lì, per me, per noi, in modo di dire. Il progresso è arrivato, la scienza ogni giorno sviluppa nuovi macchinari, nuove perplessità. Il nostro DNA è una prova in più per Dio. Egli ha proiettato i nostri corpi e questo ci riempie di fiducia perché è capace di proiettare la nostra vita. Grazie a tutti. Grazie a te.